Vista! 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 Io avrei scelto la mazza. Sono pronto. Avanti, Inca! Alla pezzi! Che cosa sta facendo? È disarmato. Riprendile! Oh no! Ehi, è tutto a posto. È tutto a posto. Non sono uno di loro. Oh no! Ma che cosa sta pensando? Fermate il combattimento. No! Voglio che lo vediate tutti. Non sono come pensiamo noi. Non è necessario ucciderli. Ma incredibile. Ho detto fermate il combattimento! Oh no! Levatevi di mezzo. Hick up! Oh no! Oh no! Ah! Ah! Oh no! C'est quoi ? Qualcuno vada laggiù ad aiutarlo Una furia buia Grazie, sdentato, vattene, vattene via Vai, vai No, papà, papà, non ti fa niente No, non fare così, peggiori le case Sdentato, fermati No, no Prendetelo Oh, no, no, vi prego, non fategli male Vi prego, non fategli male Mettetelo con gli altri